buongiorno ragazzi questo è il mio posto pieno di banani vegetazione guardate qualche bellezza un paradiso un pozzettino leggero stay soft eccola si è svegliata sono voluti tornare nello stesso ristorante perché si sono innamorati di spaghetti alle vongole sia alle che bianca per me si addormenta qui buonanotte è il freddo?